TETTO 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 INCIDENTE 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 RIEMPIRE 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 PIACEVOLE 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 AVVOCATO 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 BRUTTO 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 ANTICO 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 AVERSARE PREZIOSO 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 TETTO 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 INCIDENTE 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 ANTICO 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 INFLUENZARE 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 PREZIOSO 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 INFLUENZ�니다 RIVIFSTA INFLUENZARE RIVISTA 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 PULLO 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 Pollo Proteggere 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 Addormentato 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 Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Condanna, frase Mattone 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 Barca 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 Inoltre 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 Simile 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 Fallire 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 Rivista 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 Pollo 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 Proteggere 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 Addormentato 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 Condanna, frase Condanna, frase Cosme Mattone Mad Simile Fallire Fallire Calcio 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 Temperatura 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 Riunione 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 Desiderio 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 Cena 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 Eccellente Eccellente Bicchiere Bicchiere Mostro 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 Voce Dentro Dentro Calcio Temperatura Riunione Desiderio Cena Cena Eccellente Eccellente Bicchiere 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 Dentro. Cieco. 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 Perfezionare. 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 Genere. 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 Prestare. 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 Eruttare. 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 Inizio. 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 Pagare. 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 Oceano. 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 Schiudere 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 Oggetto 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 Cieco Cieco Perfezionare Perfezionare Genere Genere Prestare Prestare Eruttare Eruttare Inizio Inizio Pagare Pagare Oceano Oceano Schiudere Schiudere Oggetto Oggetto Vincere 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 RITARDO VELOCEMENTE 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 SUGGERIRE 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 SPIEGARE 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 RESPIRARE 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 ALENATORE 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 Statua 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 Pilota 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 Meno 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 Vincere Vincere Ritardo Ritardo Velocemente Suggerire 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 Spiegare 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 Respirare Respirare Allenatore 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 Statua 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 Pilota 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 Meno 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 Comico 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 Dipingere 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 Biscotto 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 Bar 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 Balle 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 Senso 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 Pusto di lavoro Pusto di lavoro Pusto di lavoro Pusto di lavoro Irritato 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 Biblioteca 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 Sebbene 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 Comico Comico Dipingere Dipingere Biscotto Biscotto Bar Bar Valle Valle Senso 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 Pusto di lavoro Pusto di lavoro Irritato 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 Biblioteca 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 Sebbene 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 Spingere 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 Senso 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 Unico Senso Unico Senso Unico terremoto vero? vero? già bandiera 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 speziato speziato traffico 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 aspettarsi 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 ghiaccio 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 spingere spingere senso unico terremoto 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 bandiera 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 speziato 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 traffico traffico aspettarsi Aspettarsi Ghiaccio Ghiaccio Spazzola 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 Credere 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 Causa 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 Piuttosto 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 Membro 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 Pregare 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 Vista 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 Comunicazione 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 Intelligente Opinione Opinione Spazzola Spazzola Credere Credere Causa Causa Piuttosto Piuttosto Membro Membro Pregare Pregare Vista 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 Comunicazione Comunicazione Intelligente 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 Opinione Opinione Attuale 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 Costoso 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 Lento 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 Avido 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 Lento Attu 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 Marrone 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 Decidere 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 Trucco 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 Attuale Attuale Costoso Costoso Lento Lento Bagnato Bagnato Avido Avido Del desktop Del desktop Atto Atto Marrone Marrone Decidere Decidere Trucco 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 Vacanza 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 Ciclo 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 Umano Umano Arrendere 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 Anedere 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 Ciclo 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 Classico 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 Copyout Aereo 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 E seppellire. E seppellire. E seppellire. Tecnologia. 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 Vacanza. Vacanza. Ciclo. Ciclo. Umano. Umano. Arrendere. Arrendere. Hanedra. Hanedra. Cancello. Cancello. Classico. Classico. Aereo. Aereo. E seppellire. E seppellire. Tecnologia. Tecnologia. Conquistare. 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 Tenda. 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 Permettere. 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 In qualsiasi momento. In qualsiasi momento. In qualsiasi momento. In qualsiasi momento. Signore. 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 Sollevamento. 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 Associazione. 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 Importa. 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 Scopo. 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 Modula. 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 Modulo Conquistare Conquistare Tenda Tenda Permettere Permettere In qualsiasi momento In qualsiasi momento Signore Signore Sollevamento Sollevamento Associazione Associazione Importa Importa Scopo Scopo Modulo Modulo Stile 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 Anatroccolo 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 Da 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 Eseguire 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 Sciocchezze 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 Siocchezze Produrre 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 polo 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 salvare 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 la zona la zona la zona la zona chilometro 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 stile stile anatroccolo anatroccolo da da eseguire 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 sciocchezze sciocchezze produrre produrre polo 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 pollo pollo salvare pollo pollo chilometro serio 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 condurre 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 globale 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 sotto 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 telefono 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 infornare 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 corridoio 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 portatile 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 Di bell'aspetto. Di bell'aspetto. Di bell'aspetto. Di bell'aspetto. Serio. Serio. Condurre. Condurre. Globale. Globale. Sotto. Sotto. Telefono. Telefono. Infornare. Corridoio. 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 Limite. Limite. Portatile. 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 Di bell'aspetto. Di bell'aspetto. Forno. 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 Aeroporto Calma Kanguro Costa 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 Rubare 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 Calendario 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 Dio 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 Tamburo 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 Dio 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 D roccia media tempesta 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 speciale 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 racconto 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 giudice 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 attraverso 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 attraversare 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 Discorso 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 Desolato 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 Roccia Roccia Media Media Tempesta Tempesta Speciale Speciale Racconto Racconto Giudice Giudice Attraverso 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 Attraversare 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 Discorso Discorso Desolato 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 Anziché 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 Corso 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 Coro Koyo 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 Articolo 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 Ancora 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 Portatori di handicap Portatori di handicap Portatori di handicap Portatori di handicap Di legno Di legno Di legno Di legno Nord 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 Davuto Corto Anziché Corso Coro Articolo Ancora Portatori di Handicap Portatori di Handicap Di Legno Di Legno Nord Nord Davuto Davuto Corto Volo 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 Rendersi conto Rendersi conto Rendersi conto Stazione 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 Straniero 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 Pesante Occidentale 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 Risultato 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 Dieta Dieta. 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 Salire. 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 Sembrare. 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 Volo. Volo. Rendersi conto. Rendersi conto. Stazione. Stazione. Straniero. Straniero. Pesante. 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 Occidentale. Occidentale. Risultato. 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 Dieta. Dieta. Salire. Salire. Sembrare. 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 Milione. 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 Su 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 Pecora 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 Partire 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 Operazione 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 Ladro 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 Foresta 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 VASO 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 Anche se Anche se Anche se Anche se Anche se Anche se Perdonare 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 Milione Milione Su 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 Pecora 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 Partire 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 Operazione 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 Ladro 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 Lewine F strengths Forest Juice Si Masse Con Anche se Un'urte Un'urte Perdonare Anche perdonare scintillio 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 tra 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 consigliare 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 completare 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 costruttore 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 truffare costruttore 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 Specchio Parete Parete Misurare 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 Scentillio Scentillio Consigliare Completare Completare Costruttore Costruttore Truffare Truffare Amati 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 Specchio Specchio Parete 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 Misurare Misurare Scomparire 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 Luminosa? Meridionale. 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 Livello. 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 Invitare. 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 Rosa. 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 Portafoglio. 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 Onesto. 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 Busta. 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 Folla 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 Scomparire Scomparire Luminosa Meridionale Meridionale Livello Livello Invitare Invitare Rosa Rosa Portafoglio Portafoglio Onesto Onesto Busta Busta Folla Folla Imperatore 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 Regalo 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 Rapido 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 Itinerario Itinerario Guaio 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 Dipart bambù bambù disastro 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 scegliere imperatore imperatore regalo regalo rapido rapido itinerario itinerario guaio guaio da qualche parte da qualche parte casco casco bambù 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 disastro disastro scegliere scegliere contanti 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 cura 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 deprimere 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 diamante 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 bidone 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 Bruciare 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 Fonte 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 Tomba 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 Saltare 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 Vento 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 Contanti Contanti Cura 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 Deprimere Deprimere Diamante Diamante Bidone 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 Bruciare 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 Fonte Fonte tomba tomba saltare saltare vento vento nervoso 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 musicista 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 conduttore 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 costume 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 solitario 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 sperimentare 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 Proprietario Centesimo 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 Tribunale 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 Contare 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 Nervoso Nervoso Musicista Musicista Conduttore Conduttore Costume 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 Solitario Solitario Sperimentare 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 Proprietario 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 Centesimo Centesimo Tribunale Tribunale Contare Contare Semplice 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 Pioggia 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 Teatro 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 Sindaco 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 Clima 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 Finzione Finzione Miglio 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 Energia Energia Anima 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 Guidare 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 Semplice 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 Battere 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 Organizzazione Crescita Crescita Allacciare Orientale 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 Effetto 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 Pascolare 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 Pistola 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 Tenere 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 Strumento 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 Battere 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 Organizzazione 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 Crescita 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 Effetto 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 strumento trattare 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 enorme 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 alluvione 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 per cento per cento per cento per cento fine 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 linea aerea linea aerea linea aerea linea aerea erba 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 siopero sciopero sciopero pochi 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 Principio cervello c liebe c liebe trattare Trattare Enorme Enorme Alluvione Alluvione Percento Percento Fine Fine Linea aerea Linea aerea Erba Erba Sciopero Sciopero Pochi Pochi Cervello Cervello Largo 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 Scoprire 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 Indipendenza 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 cultura guerra guerra mente tavola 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 inquinare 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 certamente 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 largo largo rapporto rapporto scoprire indipendenza indipendenza cultura cultura guerra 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 mente mente tavola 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 inquinare inquinare certamente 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 viale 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 ufficio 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 cartolina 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 spezzatura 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 stava tesoro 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 intelligente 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 Incredibile Scambio Scambio Viale Direzione Ufficio Ufficio Vuota Vuota Cartolina Cartolina Spezzatura Spezzatura Tesoro Tesoro Intelligente Intelligente Incredibile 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 Scambio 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 Mentre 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 Sfondo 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 Per Scientific Improvviso. Improvviso. Perciò. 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 Aumentare. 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 Mistero. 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 Cigno. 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 Lavello. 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 Mentre. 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 Sfondo. Sfondo. Scientifico. Scientifico. Libertà. Libertà. Improvviso. Improvviso. Perciò. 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 Aumentare. Aumentare. Mistero. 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 Cigno Cigno Lavello Lavello Veramente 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 Appuntamento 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 Meravigliarsi Meravigliarsi Torre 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 Sistema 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 Regolare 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 Onestà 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 o Allegro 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 Veramente Veramente Appuntamento Appuntamento Meravigliarsi Meravigliarsi Torre Torre Sistema Terra Terra Regolare Regolare Onestà Onestà O O Allegro Allegro Allestero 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 Guida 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 Moneta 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 Grigio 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 Saggezza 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 Popcorn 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 Cintura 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 Supporre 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 support sporco Sparco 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 Nube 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 Al estero Guida Moneta Grigio Saggezza Saggezza Popcorn Popcorn Cintura Cintura Supporre Supporre Sporco Sporco Nube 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 Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Diventare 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 Amicizia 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 Rubinetto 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 Primestre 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 Ne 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 Limlee Reciclare Riciclare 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 Linguaggio Menzogna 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 Vertice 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 Si vergogna Si vergogna Diventare Diventare Amicizia Amicizia Rubinetto Rubinetto Trimestre Trimestre Ne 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 Riciclare Riciclare Linguaggio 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 Menzogna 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 Vertice Vertice Pusto sedere Pusto sedere Carità Riga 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 Distruggere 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 Trane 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 Fata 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 Movimento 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 Povimentare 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 Grazie grasso posto sedere posto sedere carità carità riga riga distruggere tranne fata fantasma fantasma movimento movimento pavimentare pavimentare hotel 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 da nessuna parte da nessuna parte da nessuna parte silenzio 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 salutare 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 capitale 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 Campana Pianista Pianista Batteria Hotel Hotel Da nessuna parte Da nessuna parte Silenzio Silenzio Salutare Salutare Rifiuto Rifiuto Capitale Capitale Riutilizzo Riutilizzo Campana Campana Pianista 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 Batteria Batteria Fresco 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 Serie Capo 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 Roche Raccogliere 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 Fortuna Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Bagno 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 Esterno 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 Aala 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 Catena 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 Fresco Fresco Serie Serie Capo Capo Raccogliere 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 Fortuna Fortuna Sito Web Sito Web Bagno Bagno Esterno Esterno Ala Catena Catena Ritorno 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 Sforzo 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 Velocità Jet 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 Lontano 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 Lungo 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 Secolo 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 Impressionante. Treno. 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 Frase. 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 Ritorno. Ritorno. Sforzo. Sforzo. Velocità. Velocità. Jet. Jet. Lontano. Lontano. Lungo. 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 Secolo. Secolo. Impressionante. Impressionante. Treno. Treno. Frase. Frase. celebrare celebrare sciare sciare mai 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 difficile difficile basso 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 fatto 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 pietà pietà colpa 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 macchina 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 celebrare celebrare sciare sciare mai mai difficili difficile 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 piramide piramide basso di scopo Colpa Macchina Macchina Generale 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 Metà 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 Trigione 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 Titolo Nazionale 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 La libertà La libertà La libertà Continua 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 Mondo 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 Soffio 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 generale metà trigione titolo nazionale la libertà continua continua mondo mondo soffio soffio saggio saggio matita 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 rovinare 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 metro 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 cenere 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 distanza distanza charlatano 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 Committee giugno concerto concorso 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 quasi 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 tradizionale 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 festival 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 matita matita rovinare rovinare metro metro cenere cenere distanza distanza charlatano charlatano concorso concorso quasi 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 tradizionale tradizionale festival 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 totale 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 braccio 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 differenza apprezzare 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 separato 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 costo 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 stampa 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 istruttore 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 dai un'occhiata Dai un'occhiata. Amico di penna. Amico di penna. Amico di penna. Amico di penna. Totale. Totale. Braccio. Braccio. Differenza. Differenza. Apprezzare. Apprezzare. Separato. Separato. Costo. Costo. Stampa. Stampa. Istruttore. Istruttore. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Amico di penna. Amico di penna. Amico di penna. Fusione. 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 Tuffo. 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 Ululato Paziente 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 Gelosia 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 Cuore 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 Mordere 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 Banale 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 Mare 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 Pacifico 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 Fusione Fusione Tuffo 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 Ululato Ululato Paziente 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 Gelosia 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 Cuore Cuore Mordere Mordere si Paziente Mora Mora Pacifico Argento Centrale Centrale Cavallo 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 Perdere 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 Impedire Capitano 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 Verso Verso Compagna di classe Male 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 argento argento centrale centrale cavallo cavallo perdere perdere futuro futuro impedire impedire capitano capitano verso verso compagna di classe compagna di classe male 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 per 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 per